Ecco la città ideale. Geometrie di statue e di palazzi quando ancora l'alba non s'azzarda. La presenza umana rivelata dalle risme di giornali, sacchi neri a guardia dei caffè. Il mio passo fermo sulla piazza per non disturbare il ticchettare della pioggia sul giaccone. Tutto si nasconde, mani nelle tasche, occhi tra le crepe del pavè. Le ragazze che al mattino lavano i portoni e gli scaloni sono quasi tutte romene. Sulle guance i marmi dell'androne e più in fondo nel cortile i tulipani. Le ragazze spinte dal maestrale con i mozziconi e fogli di giornale hanno i capelli stretti al fazzoletto, dentro i secchi d'acqua l'acqua saponata, tutto il peso del mattino. Molti muratori sono magrebini, per comodità chiamati turchi o marocchini. A sentirli darsi indicazioni mentre montano l'impalcatura, li diresti intenti a costruire una moschea con il minareto bianco come l'unghia della più avvenente georgiana del serraglio. Ed invece, guarda là, un altro condominio. Penso sarebbe consolante fare finta che quell'albero sia stata la tempesta o la vecchiezza a buttarlo giù lungo disteso, ma è stato il filo di una motosega. Da bambino mi parevano lontani gli amoli che ingombravano le fronde. Ora, se volessi, li potrei pestare. Il rumore sembrerebbe un carapace che si sbriciola di insetto fastidioso, di finestra poco oliata a notte fonda. Questo è divertente, Michele. Ci voleva un tram per intendere che siamo solo passeggeri. Un'immagine riflessa lungo le vetrate della vettura che passa accanto alla nostra e poi scompare. Le donne zingare sono sempre madri, almeno di due bambini o tre. Puliti alla bella e meglio, certo, ma belli. Quello che le madri sono nelle acconciature, nelle gonne, nei vestiti colorati, loro sono negli occhi. Tutto. Clorinda. Ti consegna le giornate un po' per volta, ai doveri imposti in opponi asprezza, una mezza melagrana martoriata grano a grano, colta ancora acerba. Rapida ragazza, i narcisi all'alba non si svelano ugualmente chiari come chiaro il tuo risveglio. La rugiada nuda spandi calda fuori dalla doccia. L'acqua e il sole nelle esatte quantità, le attenzioni che riversi sulla salvia coltivata alla finestra. L'etimo è latino, salvus, salva, e cioè redento. Respirare è anche misurare l'aria, mettere allo sbando i nodi che terranno salda la giornata. Respirare, uscire dalla casa e farsi forbice spietata. Non è solo il nuovo giorno ad essere freddo. Le colline che circondano Torino dietro le PM10 sono ombre. A fatica si può dire sia la luce. Oltre i finestrini chiusi la campagna, nuove costruzioni già sfinite prima d'essere finite. Le montagne sullo sfondo attendono giorni dell'ira. Sullo stesso treno accanto a te, uno zaino rosa addosso ad una bimba. Anche tu ne avevi uno, quasi uguale, e i suoi occhi avevi, persi fra le scarpe. Il tranquillo ingombro del barbone steso a terra, le coperte fortunate, i pezzi di cartone sparsi, come in fondo ad una guerra. I piccioni tubano e ne fanno bella vita. Nelle cuffie dell'MP3 sprofondi gli iridi leggeri e li indurisci, ma non servirà da sfollagente. Al tuo passo, passeri si scansano verso le altezze.
vai a cercare le stradine più sottili che percorri come a fare gentilezza. Scema allora tutto il resto della gente, come foglie quando è autunno, dai tigli. Ti conducono nei luoghi più infestati dalle crepe che sorridono sui muri, dai graffiti, le immondizie, dall'ailanto, rigoglioso, dove prospera l'amianto. Così giovane e così curata appari, e per esserlo non usi accorgimenti, bastano i lunghissimi capelli neri, veste podio in una cosa sola. Ignora il significato dei bottoni, delle lampo, delle cuciture strette, il vento sporco di Torino, il deserto che prosegue e tutto ingoia a gran giornata. È un peccato usare le tue forze in questa operosa guerra che si spaccia pace, il tailleur e la divisa del reparto, l'armatura, il tuo sorriso preparato. I combattimenti, le fatiche e l'armi che io narro avvengono al di fuori della scena. Non hai voglia di parlarne, mai, con te stessa prima che con gli altri. Si parla di lavori occasionali da accostare all'università. È richiesta esperienza, curricula, attitudine a ricevere rifiuti, ad essere tardi. Resti fuori dalla legge del consumo. La domanda che non soddisfa l'offerta, ma per te è l'opposto. Cosa mai potrebbe fare colmo l'ampio e stretto abbraccio tuo? L'instancabile parcheggio traboccante, ordinato all'isca come fosse un pesce, che però non nuota nelle acque dolci, ma le stritola e la terra con esse. Come sui terreni incolti i centri commerciali, quando non avrai più spazio per un orto, gli scaffali del discount non saranno altrettanto munifici. Pur sapendo, tenti. Coi suoi semi sparge d'oro la stagione fredda al sicomoro, tutti gli anni, e tutti gli anni un fremito di vita, lungo il marciapiede, cessa. La tua bocca, scesa la sera, non bacia, né parla, si appoggia sopra il pugno. Mentre fuori cerca d'essere sereno, nel tuo sguardo non fa altro che piovere. Tutto quello che desideri è di farti cieca del tramonto sulla strada, poco prima che la notte anneghi l'orizzonte, liberare le pupille nel celeste. Ogni cura ha il proprio morbo, per il tuo non c'è che il sonno. I dischetti di cotone ricompongono il tuo volto nello specchio, sotto il fondotinta, un nascere minore. Altre mani te lo indossano il pigiama, magro e lento, incerte se levartelo piuttosto e lasciarti nuda in pasto al tremore duro della stufa spenta. Rapida ragazza, sdraiati sul letto, lascia il movimento alle lancette della sveglia. La tua pelle bruna nella notte durerà distante, intatta, fino a quando non sarai gettata a terra dal mattino, dolce, vaga ombra tremula e smarrita. Grazie.